ho fatto un palco imperiale è più imperiale del solito è anche più imperiale del solito sta arrivando da qui sconnavo io voglio un piano di questa roba si si Sì, voglio, signor Lotto. Oh, 70.000, se fa 10.000 e 2.000. E no, vai dai. Sì, voglio, signor Lotto. Sì, voglio, signor Lotto. Sì, voglio, signor Lotto. Sì, voglio. Sì, voglio. Sì, voglio. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti